The Last of Us Ok, ce la va a passare E ci sono Sembra un barbone Beh, stai qua Allora Sì, abbiamo perso i contatti a nord eppure a sud Non so che ci sia ancora lì Io direi cominciamo con fortività E poi l'anno ammazza tutti Cal pistolero Usiamo la testa Sono in tanti Ricordare una norma La vicina è sensatamente spazio nemico Qui a ferro lo prendo triangolo Normalmente Triangolo per usare il coltello Ok Cos'è? Manifesto di calipa Vabbè, in inglese Zio E mischiati in affari loschi con mezza città Così Con il nuovo coltello Ma è strano Non urlare Se lo vuole Ammazza No So uguali Perché se andava qua Aspetta Quagli stonti Se poi Fai po' Fatti Fatti Li tuoi Attenzione Attenzione Vai strano Uff E anche questo Is died Oddio Questo ci ha visto No mortale Giuro che ti spacca la faccia Vabbè Ci siamo E Vai Ok No non c'è Per niente Vai Attenzione Headshot What Stanno là Un tizio Do Do Sfartis Nicola Porca Merda Non è morto Non è morto Ah Vai Oh Aspetta È morto Sfartis Vai BAM Ok Adesso è morto Se prima non era morto Adesso lo è Poi questo Poi ci sta Nessuna Ok Ci abbiamo al massimo Robert deve essere lì Il medico Andiamo Oh porca Non abbiamo niente da dirci Stronzi Metti giù Metti giù Metti giù Metti giù Metti giù Metti giù Vai a fare Il culo Sta scappando Namu Rincorriamolo Joel Di qua Vieni qui È un inseguimento Dov'è Non è nato Emo Ah Che fai Porca Perché sono Un abuso Questo è il senso Dell'orientamento Tess Joel Niente rancori Vero? Assolutamente Ok Ci sei mancato Ascolta Non so cosa tu abbia sentito Ma non è vero Ok Voglio dire Le armi Vuoi dirci dove sono le armi? Sì certo Ma È complicato Ok Senti Lascia che ti spieghi Devo Cazzo Ok Basta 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 Frignare Stavi dicendo? Le ho vendute Come hai detto? Non avevo altra scelta Avevo un debito L'avevi con noi Hai scommesso sul cavallo sbagliato Ho solo bisogno di più tempo Dammi una settimana Sai forse l'avrei fatto se non avessi tentato di uccidermi Dai sai che non volevo Chi ha le nostre armi? Non posso Non posso Dammi solo un paio di tue Grazie Grazie Cristo Chi ha le nostre armi? Cristo Le hanno le luci Avevo un debito con le luci Cosa? Ascolta Praticamente sono tutti morti Possiamo Andare lì Farli fuori tutti E prendere le armi Che ne dici? E dai Che si votano le luci Uccidiamoli È davvero un'idea del cazzo Bene Adesso Andiamo a riprenderci la roba Come? Non lo so Gli Spieghiamo tutto Andiamo a Cercare uno delle luci Non dovrei andare lontano Eccola qua La regina delle luci Riccata Ho detto Pierre Cordless Riccordless Le armi Che ti ha dato Non erano sue Le rivolgo Porca troca Cazzo se lo è Ho pagato Se le rivolgo Se le rivuoi Devi guadagnarle So regista Va di là Ricca Di quante tessere Stiamo parlando? Non mi importa Delle tessere anonarie Devo portare Una cosa fuori città Fatelo voi E io vi ridò le armi E anche di più Chi ci dice Che le hai tu? Ma quanto ne so I militari Vi hanno quasi eliminati Su questo hai ragione Vi mostro le armi Devo andare Decidetevi Voglio vedere quelle armi Seguitemi Andiamo Seguiamo la zia E andiamo a prenderci le armi So come evitarli Toraccio Pugolato il morto Perì No Non è vero Se l'ha ammazzato Ho fatto bene Colpa sua E Prima io Uomini No eh Non vai prima Dei va Movi Si mette davanti E poi non parte Che ragazza Problematica Ok Ce l'ha un cecchino Sono i tuoi quelli Quelli che rimangono Perché credi che mi sia rivolta a voi Di qua Seguiamo Un radicendio Ce ne stavamo tranquilli Progettavamo di abbandonare la città Ma serviva un capo espiatorio Ci provocavano E ci sono riusciti Stiamo cercando di difenderci Oh la la Passaggio secreto Non vedi la roba Dace Scorce Pace Diamo gli una mano Oh Issa Ok Scendiamo la luce Così a buffo Proprio A random Stop So in action Quella è l'uscita La porta sotto il ponte Non sono un fan di queste emilità Possiamo passare in silenzio Anche se non è il vostro stile Vediamo come va Andiamo Ma ti puoi ammazzarli? Tanto la fine Ma che l'ammazzano So sicuro Vabbè Potremmo pure muovere Aspetta Che faccio il giro Vai Addio Oh Muizioni Attenzione Una fase Molto critica La c'è sta un altro E qua un altro Sentiamo Niente Quasi quasi Non c'è il passaggio Non ho mese qui Vai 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 Bene Quasi sta un E davanti C'è sta un altro Quindi non so Va niente Aspetta Ho paura Faura di quello Che risonna Indiello Posso di fermarla Da che sotto Da qualche problema L'ho detto Non ti gira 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 Bravissimo Così che ci piace Stanno a far fuori tutti A strangolaoli Ce ne stava Un altro E sotto Che c'è sta Oh porca Azzuzza Levati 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 Porca Cazuzza Devicente Non si aveva Bella Non ti dispiare A combattere Non manca Oh Mortacchi E attira un D'è nata Quell'altra Ci siamo persi Sparita Volevo capire Ho io capito E' nata Quell'altra Allora Vediamo sotto Chi ce sta Ah Ecco Tu Che sparisci Sempre Apriamo Stavolta Siamo riusciti A entrare Ma non bisogna Chiamarla Marlene Chiamatela Marlene Eh E che lo dico C'è Questa Bah Si poteva pure Risparmiata Ma è poco più avanti Allora Vediamo cosa ci aspetta Adesso Chiunque venga sorpreso All'esterno Senza autorizzazione Sarà arrestato E perseguito Cosa dobbiamo contrabandare Ti faccio vedere Attenzione Il coprifuoco È antico Chiunque venga sorpreso All'esterno Senza autorizzazione Sarà arrestato E perseguito Mannaggia Chiunque venga sorpreso Coprifuoco Apri Cia vai Ciao Soltami una mano Ti ho Ti ho Ti ho Una mano Ehi Ehi Su forza Annalzati Stai lontano Ehi Lasciala andare Li recluti Sempre più giovani O sbaglio Lei non è una Dei miei Oh merda Che è successo Niente paura Non è grave Ho trovato aiuto Ma io non posso venire Beh Allora sto qui Ehi Non avremo Un'altra possibilità Ehi Dobbiamo portare fuori lei Un gruppo di luci Vi aspetta al palazzo del governo Non è proprio dietro l'angolo Ce la potete fare La consegnate Tornate qui E le armi sono vostre Il dubbio di quelle di Robert A proposito Dove sono? All'accampamento Non facciamo un cazzo Finché non le vedo Tu vieni con me Così ferifichi le armi E io mi faccio ricocere Ma lei non passa In quella zona della città Voglio che Joel La tenga d'occhio Col cazzo Ellie Come li conosci? Tenevo molto A suo fratello Tommy Se ero in difficoltà Potevo contare su di lui È stato prima o dopo Che ha lasciato Il tuo gruppo di militari Ha lasciato anche te Era un uomo buono Ascolta Portala alla galleria a nord Aspettami lì Cristo santo È solo merce Joel Marlene Basta parlare Andrà tutto bene Vai con lui Fai in fretta E tu Stammi vicino Andiamo Mamma Abbiamo reclutato Un'altra ragazzina Ellie Che sembra Molto cazzuta Pure lei Non si farà Tanti scopoli Voglio fare una caramella Una caramella Via qua È caduto Non mi sono scaduto Bam Ah ok Questo episodio Deve essere più corto Perché ho poco tempo Per registrare Questo weekend E quindi Io faccio un più corto Quindi Vorrei Lo termino qui Se il video vi è piaciuto Lasciate un mi piace E se volete iscrivetevi Ci vediamo Alla prossima parte Dei Warflug Di The Last of Us Ciao Ciao